Oggi parleremo di Lunario, l'azienda di Brugnano. Benvenuti su Storace Wine, la tua enoteca online di fiducia. Parleremo di uve grillo, vitigno autoctono, un prodotto sviluppato nella zona di Palermo. Mi piace perché è un'evoluzione del grillo. Le caratteristiche classiche, quelle del floreale, che si vanno a completare all'offatto con le sensazioni agrumate, ma anche di frutti a bacca bianca e gialla soprattutto, si va a completare con delle complessità dovute anche a un leggero affinamento per circa 2-3 mesi indotte e anche da un continuo e presente battonaggio, cioè vengono rimescolate continuamente le fecce fine all'interno del prodotto. Al colore si presenta un giallo quasi dorato, al naso confermo le complessità elencate in precedenza, al palato. Beh, la nota iodata che ho percepito da naso si percepisce anche al palato, quindi questa sensazione salina quasi predominante. Il vino è sicuramente complesso, armonico e persistente. Direi sicuramente un vino adatto alle cucine tipiche locali, a base di sarn o cucine molto più elaborate con pesci grassi, dei primi molto conditi ed arricchiti anche con capperi in questo caso, si sposano perfettamente con quelle che sono le caratteristiche di questo vino. Da Sorace Wine è tutto, alla prossima!